SINFOROSA Buonasera a tutti! Buonasera! Signori giudici, pubblico di X Factor, vicino e lontano! Buonasera! Ciao Sinforosa, come stai? Ciao, giudice Fedez! Spero di stregarti questa volta! Io non ti chiedo neanche chi sei perché ti conosco. Sinforosa ormai ogni anno ci viene a trovare e ogni anno è stupefacente in tutti i sensi, Sinforosa. Novità quest'anno! Certo! Mi son detta fammi dare una mossa ed ecco il mio primo singolo! E ringrazio X Factor Italia che mi dà la possibilità di cantarlo su questo magico palco. L'X Factor ma lo sento scorrere nelle vele! Eh sì! Non ne posso più fare a me, è una droga! Io l'ho detto stupefacente prima! Sinforosa, come si chiama il tuo singolo nuovo? Finalmente amore! E scrivo pagine tra sogni e lettere Non so rimpiangere! Non so rimpiangere l'amore se si scorta di me! Di colpo arriva l'amore! Non fa sentire il dolore! E finalmente amore! E perdi le parole! O nella stanza nuova! E forse pieno centro nella mia città! E finalmente amore! Una parola sola! Ma accompagnare il volgo e sempre vincerà! Che sia per un secondo per l'eternità! E finalmente amore! Grazie! Grazie! Grazie a tutti! Che meraviglia! Sinforosa! Grazie per averci regalato questo momento di profonda ilarità e divertimento! Grazie a voi! Veramente hai trasmesso questa voglia di vivere, questa energia! Grazie! E anche hai suonato il tuo pezzo qui a X Factor per la premiere in esclusiva! Allora... Complimenti! Senza parole Sinfo! Giudice Fedez ti ho stregato! Wow! Ciao! Ci hai trasmesso veramente gioia! Come si trasmette una malattia, Sinfo! Che dite, votiamo, Amorucci? Siate clementi, signori giudici! È dura, è difficile, va che... Aiutatemi! Aiutatemi! Senti, Sinforosa! Mi hai fatto divertire parecchio, io ti dico sì! Grazie! Penso che tu hai vinto già con questa exibizione oggi, tu non hai bisogno di passare alla prossima! Grazie! E ti dico chi no! Oh no! Io guarda, sono stupito di questa decisione di Alvaro! Tema la mia concorrenza, ecco qual è il problema! Sono pazzo! È vero, io non... Che ne dite? Non mi posso permessere... Mi alleno un po'! Ma come si fa a dirti di no, Sinforo? Io ti devo dire di sì per forza, se no ti ripresenti anche l'anno prossimo! Ho fatto la fattura! Esatto! Per me sì, Sinforosa! Grazie! Sinforosa, io sono preso fra due incubi... Il primo incubo è quello di sentirti al prossimo turno... E il secondo incubo è quello di rivederti l'anno prossimo, se ci sarò, eh! È dura, eh, decidere di fare due cose! Pubblico, aiutatemi! Beh, se il popolo lo vuole, Sinforosa, per me è un sì! Grazie! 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 Grazie a te! Grazie a te! Grande Sinforo! Ciao! Ciao! Ciao Sinforo! E anche sul nostro canale Youtube! Buona visione!